I due piccioni da Favole di Jean de La Fontaine, tradotto da Emilio De Marchi, registrato per LibriVox.org da Paolo Fedi, agosto 2007, Roma. Da un pezzo insiem vivevano due teneri colombi innamorati, quando l'un d'essi un dì, forse già sazio della sua casa o dal desio trafitto di vedere paesi inesplorati, volle partir. «Fratello», all'infedele disse l'altro, il dolor delle sue pene premendo in cor, «fratello, a chi vuol bene l'assenza è ma crudele? A te forse non pare così crudel? O almen potesse il danno ed un lungo viaggio e lungo affanno il tuo grande coraggio sgomentare? Aspetta almen che il tornar di Zefiro april rinnovi. Ascolta, ascolta il torvo grido che manda il corvo. Dal dì che tu sarai lunge e sul mare, falchi soltanto ed orridi sparvieri io sognerò. Te in pena, in pianto sempre vedrò, senza pan, senza tetto, e non potrò diletto esserti accanto». A queste voci che nel cor gli scendono stette il colombo in forze, ma poi sì forte il desiderio e tanta ribellione nell'anima gli corse che disse: «Orsù, non piangere, che presto tornerò. Bastan 3 giorni al desiderio di veder le belle contrade dei dintorni. Di mie venture poi minutamente ti conterò, fratello, le novelle, e romperan la noia del soggiornar. Colui che non si muove non ha mai da contare cose nuove, mentre udendo le mie strane avventure ti sembrerà di viaggiare tu pure». Quindi, piangendo, si scambiar l'addio. Parte il viaggiator, ma fuori appena non è che l'uragano si scatena dal ciel sul pellegrino. Vola e cerca un ricovero il tapino a un tronco solitario, che male lo raccoglie tra le battute foglie. Quando torna il seren, prende il coraggio, asciuga come può l'umide penne e mettesi in viaggio. E va, finché non giunge a un campicello, ove un piccione messo per zimbello lieto saltella. Un grande desio lo piglia d'esser con lui. Discende, v'era un laccio nascosto e vi s'impiglia. Fortuna o il cielo aiuta? Il vecchio laccio i colpi e le strappate non sostenne, onde col danno di non molte penne e poté facilmente uscir d'impaccio. E mentre i fugge, simile a un forzato che nella fuga si trascina al piede la sua catena, ecco a sinistra scendere un avvoltoio, che a ghermirlo l'unghie ferocemente rota. E sarebbe per lui certo finita la storia della vita, se dall'alto del ciel non fosse un'aquila con l'ali aperte uscita. Mentre i due ladri vengono alle prese, il piccion l'ali sue rapido stese in altra parte e si appiattò sicuro dietro un antico muro. Ma un fanciulletto, ancora in quell'età che non sente pietà, con un colpo di fromba lo sorprese e mezza fracassò l'ala al meschino. Imprecando alla sua curiosità e al suo crudel destino, zoppicando del piel l'ala trafitta, col suo compagno amato mezzo ammalato torna alla soffitta il mesto pellegrino. Innamorati, o cari innamorati, se vi piglia desio di cose ignote, non andate a cercar spiagge remote, ma in voi cercate ciò che vi consoli. Potete tra voi soli esser l'uno per l'altro il più giocondo e il più vario spettacolo del mondo. Il vostro amore vale l'universo. E il resto è tempo perso. Anch'io talvolta amai, ma la superba dimora del gran re, l'Olimpo, il mare, il dolce bosco non valeano l'erba che di lei mi facevano innamorare. Ed ella, pastorella, d'amor giovane e bella, dei suoi passi fioria, dei suoi sguardi schiaria l'erba e i fiori. Io primo fra i pastori al figliuol di Citera il giuramento prestai contento e sotto la bandiera militai del figliuolo di Citera. Ahimè, passar quei tempi, e non vedrò tornar l'aprile della vita mia. Come resister può l'alma inquieta a tanti e così dolci incanti? O se il mio vecchio cuore bruciasse ancora dell'antico ardore, non sentirò più mai d'una magia il filo che mi arresta? Passò d'amor la festa? Fine della favola I due piccioni. Questa registrazione è di dominio pubblico.